Buonasera e benvenuti al meteo. Una perturbazione in arrivo dal Mediterraneo occidentale ha raggiunto il centro nord e nelle prossime ore porterà maltempo in gran parte dell'Italia. Il tempo per domani. Cielo molto nuvoloso e pioggia al centro nord, Sicilia, Sardegna e Campania. Precipitazioni anche al sud e sull'Adriatico. Neve a bassa quota in Piemonte con venti forti al sud e su tutti i mari. Il tempo per sabato. Ancora perturbato con venti forti e piogge diffuse e nevicate sui rilievi di tutta la penisola e Sardegna. Le temperature per domani, le minime saranno in rialzo, così anche le massime in rialzo al centro sud. Il sole sorge alle 7.27 e tramonta alle 16.58. Domani si festeggia San Severino, proverbio del giorno, chi semina vento raccoglie tempesta. Buona serata a solete 4.